L'inibitore In tal caso, sappiamo che cosa fare Andiamo, San Giopantà, a salvare la principessa Dulcinea Così ti fai male Ehi, era la mia lancia Ok, ho capito, andiamo Perché mi aiuti però? Cosa ci guadagni? Non essere diffidente Ho detto che ti avrei aiutato, no? Allora Ho nuova merce che potrebbe... Benvenuto Ho delle rarità da offrirti Grazie Persino io sono stupito da questo lavoro Che te ne pare, amico? Un esperto come te dovrebbe notare subito la differenza Torna... A presto a trovarci Non è facile per me fidarmi di uno che lavorava per l'Umbrella Hai saputo, eh? L'Umbrella è finita Non devi più preoccuparti di loro Non hai risposto alla mia domanda Qual è il tuo scopo? Voglio solo sentirmi in pace con me stesso Farei ammenda Una roba simile Sì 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non si apre. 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 L'altro sarà più. Non si apre. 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 mi apre. mi apre. mi apre. mi apre. mi apre. mi apre. si apre. mi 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 apre. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.